Non è più tempo di parrucca insolente, metti un berretto frigido Un berretto frigido, ma se è quasi caldo Oh, guarda, sono sparati tutti, che è successo? Miracolo nel trimpio Ciccio, un biglietto nel mio frigidero Fammi vedere Ma a me pare una poesia Leggila Quando nel prato appare la primula torna la primavera E un manto di colori al vento spiega E a noi che ce ne frega? C'è dell'altro qui Dove il suolo appar più cupo Troverete un grosso buco In un vaso poco cupo, poco pepe cape E uno scioglilingua Ma non capisci? Dove il suolo appar più cupo Il suolo Il suolo appar più cupo Troverete un grosso buco Suolo Suolo Non c'è neanche un albero? Chi è? Sono io Entra e chiude Ma chi chiude? Vieni qui Che c'è? E qui il suolo è cupo Vediamo cosa c'è Aspetta che ti do una mano Aiutami Il buco Sì, è chiaro No, no, è scuro No, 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 dico è chiaro il mio discorso Lo so, poi bietti i vestiti Hai capito? No, lo sapevo Noi con questo bietti taglieremo la corda Presto cambiamoci Sì, capiamoci Capiamoci Ma tu O tu Tutte le onze rotte ! Che facciamo ? Non ti preoccupare ! Con questa carta non possiamo sbagliare ! Se una grata avrai trovato, vorrà dire che hai sbagliato ! Cornuto e desonorato ! Dov'è vuoto il... Che c'è ? Dov'è vuoto ! Ci sono ! Dov'è vuoto il mur di cinta, basterà dare una spinta ! C'è suo caro, a chi aspettiamo ? Questa spinta presto diamo ! E come la diamo ? E come la diamo ? Ci penso io ! Permesso ! Permesso ! Se salite i tre gradini, siete solo due cretini ! Se spingete in alto il muro, si rivela un buco scuro ! Alto il muro ! Non c'è tanto il muro ! E' la vostra cosa ! Entra ! Eh ! Wara ! Espetta, vai ! La dava ! Mi ha spazzogliato ! Scema le schiacci ! Se una luce apparirà, gli sarà la libertà Vieni